Di là! Spampi! Oh! Spampi! Oh! Di là! Vai di là! Vai di là! No! Scendi di qua! Lì in alto! In alto! E dove l'hanno aperta lui il tonico? Vai! Vai lì! Alla curva! Bastardo! Bastardo! A destra voi vedete girare cosa hai fatto di pesca! Vento tu che sei sulla moto eh! Io ho messo giù davanti e ho fatto... Oh! Tu! E poi sono sceso! Almeno è un po' diverso dal solito scusami eh! Hai capito? Tutto a strapiombo! Se sbaglio vai giù eh! Qua la fanno a piedi eh! Vieni qua! Non andare di là! Vieni qua! Vai giù becca! Fermati lì! Vai! Opla! Opla! Così! Vieni qua! Ma sei una comica ragazzo! Sei peggio che il Marco te! Spero da mettere giù qui eh! Io non so chi è meglio eh! Ma l'hai ripreso o meno o no? Era accesa! Vieni qua ma come cazzo hai fatto? Ma fermati se hai capottato in avanti! Ciao! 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 Ciao!